E' bene, adesso è bene, ma prendo un po' Prezzi di vincere Eeeh, vediamo Come parti? Parto il freddolito ma va bene, carico Prezzi di vincere Parto il freddolito ma va bene, carico Parto il freddolito ma va bene, carico Come va? Come va? Eh? Male, male Non va, non va Sei bello tu Ma questo è il cielo reso Dai, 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 dai Dai, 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 dai Adesso ci aspettiamo il passaggio al secondo passaggio al single track. Occhio ragazzo dai, per fortuna è andata bene. Vai, vai, vai tanto, vai. Ed ecco il mitico Colella al secondo e ultimo passaggio. Ed eccolo, vai Nico. Vai Ciampa, ci penso io, vai tranquillo. Ci provo a trovarlo, che colore è? Nero! Ciao! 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 Ciao!